Allora, buongiorno, comincia questo nostro lungo appuntamento elettorale. Seguiremo ciò che sta accadendo nei centri dove si vota in Calabria. Ieri si è votato per il referendum, ha stravinto il sì in Calabria. Oggi molti comuni sono lì come dire, per essere assegnati a questo o a quella forza politica. Al momento sappiamo unicamente il nuovo sindaco di Cetraro, Ermanno Cennamo, che subentra ad Angelo Aita. Abbiamo una serie di collegamenti, quindi avremo la possibilità di vedere tutto ciò che accade nei comuni interessati al voto. Saremo a Reggio Calabria, a Crotone, a San Giovanni in Fiore, saremo ancora a Soverato e poi a Castrovillari, così come a Cetraro, a San Lucido. Ascolteremo la voce dei vincitori e degli sconfitti, come è d'uopo. Ma siamo già pronti, mi pare, col primo collegamento, perché da San Giovanni in Fiore c'è per noi Rosalba Baldino. Lì ancora si profila, a dire il vero, un testa a testa, forse andrà al ballottaggio tra Succurro e Barile, vale a dire due candidati che sono espressione della stessa corrente politica, chiamiamolo così. Entrambi fanno riferimento al centrodestra. Rosalba, c'è qualche novità adesso che sei riuscita a raccogliere, perché adesso comincia il nostro viaggio? Sì, direttore, intanto ben ritrovati a tutti i nostri telespettatori. Siamo dinanzi al municipio di San Giovanni in Fiore. All'interno c'è l'ufficio elettorale, c'è la raccolta dei dati. Vi posso fornire quelli che sono i primissimi dati che stanno arrivando, quindi dati ufficiali in municipio. Vi dico che San Giovanni in Fiore è una città di 18.000 abitanti. Qui è previsto chiaramente anche un eventuale secondo turno. Al momento le schede scrutinate sono state 1.800, i dati sono questi. Rosaria Succurro, che è l'unica candidata donna qui in città, esponente del centrodestra, al momento ha accolto 462 voti, 462 preferenze, seguita a stretto giro da Antonio Barile. Lui è sostenuto da una lista civica con 383 voti. Va ricordato che Antonio Barile qui a San Giovanni in Fiore è già stato sindaco dal 2010 più o meno fino al 2014. Poi Pietro Silletta, anche lui sostenuto da liste civiche, 307 voti. Salvatore Mancina, 259 voti. Anche qui Salvatore Mancina tra l'altro ha avuto un'esperienza amministrativa, è stato sindaco di Cerisano, anche lui è sostenuto da una lista civica. Poi Domenico Lacava, che è l'attuale presidente, il presidente del Consiglio uscente qui a San Giovanni in Fiore, è sostenuto da PD, è una lista civica, ha ottenuto 191 voti. Domenico Caruso, lista civica, una lista civica, 141 voti. E poi Antonio Lopez, che è esponente della destra, al momento 50 voti. Secondo questi primissimi dati si profilerebbe, questa è anche la voce che gira, un ballottaggio tra Rosaria Succurro e Antonio Barile. Direttore, con noi c'è il sindaco uscente di San Giovanni in Fiore, Giuseppe Belcastro. Intanto, che clima c'è stato e la città come aspetta, insomma, questa nuova guida? Ma sicuramente è stata una campagna elettorale normale, improntata, come dire, al confronto sereno. Ora stiamo aspettando i voti, lei ne ha indicato alcuni, si profila questo ballottaggio, quindi il 5 di ottobre sicuramente, come sono adesso i dati, ma aspettiamo qualche altro migliaio di schede perché hanno votato 10.800 e più sangiovannesi, quindi aspettiamo qualche altro dato, ma si profila un ballottaggio su Curro Barile. Sindaco, che cosa lascia in eredità alla futura amministrazione? Rosalba? Beh, diciamo un comune risanato, lasciamo tante opere pubbliche che devono essere ancora realizzate, ci auguriamo che ci sia una collaborazione tra tutte le forze politiche perché San Giovanni in Fiore ha bisogno di tranquillità, di serenità e quindi io sono convinto che chi amministrerà, chi mi succederà, lavorerà per il bene di questa città. Rosalba?
Rosalba? Sì, ti sentiamo. Allora, Sì, ti sentiamo. tra un attimo torno da voi perché facciamo un rapido sguardo in con tutte le nostre postazioni per capire qual è la situazione. Andiamo a Crotone, vedo Gianluca Pasqua collegato con noi. Gianluca. Sì, direttore, alle mie spalle il comune di Crotone è in corso lo spoglio per i 4 candidati supportati da 20 liste in tutto. Facciamo un riepilogo, la storia si è fermata al 2019 con le dimissioni di Ugo Pugliese e poi il commissariamento del Crotone, adesso del comune di Crotone, adesso 4 candidati che sono Danilo Arcuri per il centrosinistra, Antonio Manica per il centrodestra, Vincenzo Voce che è supportato da liste civiche e Tesoro di Calabria e poi Andrea Correggia per il Movimento 5 Stelle. Sono 5 le liste a supporto di Danilo Arcuri, le prime proiezioni lo danno al 20,2%, mentre sarebbe al 39,4% Antonio Manica, che è invece supportato da 10 liste, al 35,5% Vincenzo Voce, supportato da 4 liste, e invece Andrea Correggia, che ha solo il Movimento 5 Stelle, con il 4,9%. Ci sposteremo presto in una sezione elettorale e poi nelle varie sedi dei candidati sono praticamente tutte al centro, quindi ci sposteremo, effettueremo collegamenti proprio da lì. Grazie Gianluca, andiamo a Castrovillari, c'è Annarita Cardamone. Annarita, è cominciato lo spoglio da un bel po', mi pare, no? Anche lì. Sì, è cominciato questa mattina alle 9 e siamo davanti ad uno dei 22 seggi qui a Castrovillari, dove si è votato, oltre che per il rinnovo del Consiglio Comunale, anche per il referendum. Io, se volete, vi posso dare già qualche dato che ormai sapete per quanto riguarda il referendum. Castrovillari ha detto sì con il 74,84%, però c'ho anche i dati di Civita con l'81,68%, Mormanno favorevole alla riforma con l'84,41%, Saracena con l'81,02%, San Basile con il 79,5% e Morano con l'80,76%. Dicevo all'inizio che siamo davanti ad uno dei 22 seggi per quanto riguarda le elezioni qui a Castrovillari. Sono 22 sezioni, erano 20.604 gli aventi diritto al voto. Sono 16 le liste, 254 i concorrenti per 16 scranni di consiglieri, 10 di maggioranza e 6 di minoranza e 5 aspiranti a candidato a sindaco. Insomma, sono Vittorina Bianchi con la lista Forza Sud, Giuseppe Campanella con le liste Movimento 5 Stelle e Sviluppo per Castrovillari e il territorio, Giancarlo Lamenza con le liste Lamenza Sindaco, Fratelli d'Italia, UDC, Forza Italia, Azione Cittadina e Futuro Adesso, Beppe Santagata con le liste Solidarietà e Partecipazione, Castrovillari Città Viva e Alternativa per Castrovillari Impegno Comune, e poi Domenico Lopolito con le liste Democratici per Castrovillari, PD, Radici per il Futuro e Progressisti per Castrovillari. Quello che io so in questo momento da indiscrezioni in questa sede del seggio dove ci troviamo, come dicevo, in una delle 22, pare sia avanti il candidato sindaco Giancarlo Lamezza. Per il Bene, momento va bene, torno tra poco da te. Adesso il mio compagno di viaggio me lo fate sentire, Filippo Veltri, che sta seguendo in diretta praticamente tutto ciò che stiamo trasmettendo. Hai sentito, Filippo, già i primi interventi dei colleghi nelle varie zone dove è in corso lo spoglio elettorale. Mi pare che si confermi, insomma, quello che era nelle attese, cioè a Castrovillari il ballottaggio e a Crotone si va verso il ballottaggio. Sì, a Crotone e San Giovanni in Fiore, se dovesse essere confermate queste prime indiscrezioni, però si va ad un ballottaggio strano, perché a San Giovanni in Fiore si va ad un ballottaggio fra 2 candidati espressione del centrodestra, e quindi qua c'è la catastrofe più totale della sinistra, ed uguale catastrofe totale della sinistra c'è però a Crotone, se dovesse essere confermato che vanno al ballottaggio il candidato Voce e il candidato Manica, perché sostanzialmente là già a Crotone non c'era una lista ufficiale del PD, c'era un candidato espressione di una lista di parte del PD e di Sculco che non va neanche al ballottaggio. Quindi voglio dire, qui adesso dati che
Senti, Ti sento un attimo. non vi sento più. No, io ti sento adesso. Io vi sento. Sì, vai, stavi dicendo. A Reggio Calabria invece mi pare che invece sia confermato quello che ci si attendeva, e cioè il dato del ballottaggio fra Falcomatà e il candidato del centrodestra, con un risultato però che è abbastanza alto e anche qua significativo e clamoroso se viene confermato il 14-13% della candidata Marcianò. E per il resto abbiamo avuto uno dei pochi risultati certi è quello che tu hai dato all'inizio trasmissione della lotta fratricida a Cetraro, in cui è uscito vincente Cennamo contro Aita, sostenuto da Aieta, e possiamo dire tutto sommato che adesso il dato più interessante secondo me è proprio quello di San Giovanni in Fiore, se dovesse essere confermato il ballottaggio fra Barile e la Succurro. C'è un dato di ieri, Attilio, non so se ne parleremo, sul referendum, che testimonia di una cosa di cui io e te andiamo parlando pubblicamente, andiamo anche in televisione e nei dibattiti che facciamo. La Calabria è la seconda regione d'Italia come percentuale del sì, solo il piccolo Molise ha la sopravanza, ed è la regione d'Italia in cui si è votato di meno. Questo testimonia una disaffezione verso la politica, verso il ceto politico, che dovrebbe far riflettere, per la verità dovrebbe far riflettere da più tempo, perché non è la prima volta che accade, e che testimonia come la politica da noi gode di una fama non propriamente alta. Tra un po' torno da te e nell'attesa di collegarci anche con Isabella Roccamo che si trova a Cetraro, ma vedo Rosalba Baldino con un ospite in postazione. Rosalba, a te. Sì, direttore, noi siamo in postazione con Antonio Barile. Ebbene, i dati che arrivano e che si aggiornano di minuto in minuto dicono sostanzialmente che la direzione è quella, che ci sarà il ballottaggio tra Rosaria Succurro e Antonio Barile. 2700 le schede scrutinate al momento, 25% per Rosaria Succurro, 22% per Antonio Barile. Antonio Barile, una cosa che emerge da questi primi dati è che San Giovanni in Fiore, insomma, decide per il centrodestra. La vostra, tra lei e Rosaria Succurro, è una sfida tutta interna al centrodestra. Ma questa comunque è un'elezione molto particolare. Il centrodestra non è certo rappresentato da Rosaria Succurro, forse perché è venuta qui a sostenerla Iole Santelli, ma di fatto ha 5 liste, che poi non è altro che il trasferimento del centro-sinistra, che è quasi sparito ed è andato verso il centrodestra. Io ho una sola lista civica, ho iniziato un po' la campagna elettorale in ritardo, però ormai i dati confermano che saremo al ballottaggio. Lei comunque ha avuto già un'esperienza amministrativa, ha guidato il comune di San Giovanni in Fiore, forse ha contezza del territorio, la territorialità conta poi nelle elezioni comunali. Vabbè, i sangiovanesi mi conoscono, io sono stato 2 volte sindaco, mi andata a casa per 2 volte in consiglio comunale, mi hanno fatto cadere per 2 volte, quindi non avevo alcuna intenzione di continuare a fare politica, ma vista poi la situazione veramente triste che si era creata con questi 7 candidati, ho deciso di fare quest'altra esperienza, purtroppo in ritardo, con una sola lista, contro 5 della Succurro, in tutto 14 liste. Sapevo che era difficile l'impresa, però sapevo che se facevo una buona campagna elettorale avrei risvegliato di nuovo le coscienze e la voglia di riscatto dei sangiovannesi. Sembra che ci sia riuscito. Un'ultima domanda che riguarda anche la politica, no? Cioè, significa, se San Giovanni in Fiore comunque premia 2 esponenti di centrodestra, che la sinistra, insomma, esce bocciata da queste urne? Ma sicuramente sì, questo è un dato palpabile, anche se, ripeto, il centro-sinistra di San Giovanni in Fiore, credo quello peggiore però, si sia trasferito nelle liste soprattutto di Rosaria Succurro, ma anche nelle altre. Quindi non è una punizione contro la sinistra, ma è una punizione contro un malgoverno che ormai in Calabria e nei paesi interni non si può sopportare più. Siamo all'estremo, San Giovanni in Fiore è sull'orlo del baratro, non si può continuare ad avere amministratori che ancora fanno giochetti politici, che non hanno capacità amministrative,
che non mostrano la voglia di lavorare per il benessere collettivo. Questo credo che i sangiovannesi lo abbiano capito e lo capiranno ancora di più nel ballottaggio. Direttore, se non ci sono domande da studio ti restituisco la linea. Voglio fare una domanda a Barile. Lui ha parlato, dice vabbè, ma la coalizione che esprime Succurro non è come dire, vicina al centrodestra. Ma a tenere a battesimo la candidata Succurro addirittura si è mossa la Presidente della Regione. Allora come fa a dire che non è espressione dell'area del centrodestra? Mi interessa questa risposta. A riportare la domanda ad Antonio Barile. Da studio il direttore ci chiede: a tenere a battesimo Rosaria Succurro è venuta al Presidente della Regione, la Santelli, quindi lei come fa a dire che la Rosaria Succurro non è espressione del centrodestra? No, Rosaria Succurro è espressione di Iole Santelli, però nelle sue liste ci sono tutti quelli che fino a 6 mesi fa andavano dietro a Mario Oliverio. Questa la dice lunga, questo è stato uno dei motivi che io in campagna elettorale ho sottolineato e che ho fatto capire ai sangiovannesi. Non si può continuare in paesi come San Giovanni in Fiore, che siamo sull'orlo del baratro, a continuare a fare giochetti e a fare politica per gli interessi personali. Io sono riuscito a farglielo capire, io sono la testimonianza che sono 20 anni che combatto politicamente per il bene di tutti, per il bene forse dei più deboli e di quelli più fragili. Direttore, allora, se per te va bene io ti restituisco la linea. Va bene, grazie. Filippo, hai sentito Barile che dice? Molto netto Barile, è stato molto netto ed è una testimonianza data a Ten significativa, perché lui ha sostenuto due cose. A, che non è vero che sono, quindi anche smentendo quello che io poco prima avevo detto, non è vero che sono due candidati al centrodestra. La Succurro è candidata della Santelli e poi della diaspora che c'è stata a San Giovanni in Fiore a seguito anche della vicenda delle primarie, che hanno visto contrapposti in maniera assolutamente anomala due tesserate del PD, cioè il sindaco che ha sentito prima Rosalba e il presidente del consiglio comunale che era che appunto l'attuale candidato. Ma soprattutto ha detto che nelle liste della Succurro ci sono pezzi del centro-sinistra che si sono candidati con lei. Non è un'osservazione da poco, e che forse spiega Attilio, spiega anche il fatto che lui sia arrivato al ballottaggio. Assolutamente con queste sì. dimensioni. E ora sarà interessante capire l'esito del ballottaggio di San Giovanni, perché ci potrebbe essere addirittura come dire, il ribaltamento di ogni previsione. La sinistra che esce distrutta e il candidato ufficiale, diciamo, del Presidente della Regione che potrebbe essere battuto. Per questo San Giovanni in Fiore, come ti dicevo all'inizio, diventa secondo me la cartina di tornasole per capire dove va a finire questa confusa e anche un po', come dire, malmessa politica calabrese. Senti Filippo, però se la sinistra ha avvertito la necessità di nascondersi in altre aggregazioni, in altre coalizioni, è segno evidente che forse chi fa politica a San Giovanni in Fiore nel centrosinistra ed è espressione del centrosinistra ha capito benissimo che San Giovanni forse avrebbe finito per pagare lo scotto di una stagione politico-amministrativa regionale che evidentemente non è stata ritenuta all'altezza dai cittadini di San Giovanni in Fiore. La città è stata forse penalizzata e quindi si sono nascosti, tra virgolette, in coalizioni, in liste, in movimenti che non sono assolutamente, non è chiaramente, no, presente la politica della sinistra. Questa è una valutazione che più in là bisogna fare. Attila, a San Giovanni è avvenuto questo. A San Giovanni c'era un sindaco uscente del Partito Democratico. Dopodiché non si è capito bene se c'erano delle osservazioni sulla sua attività politica amministrativa, ma evidentemente sì, al punto che c'è stata la necessità di indire le primarie. Ma alle primarie si sono candidati non come dire, personaggi provenienti dall'area del centro-sinistra, ma due tesserati del PD. Il secondo era addirittura il presidente del consiglio comunale
di cui Belcastro era sindaco. Già questa è un'anomalia. Dopodiché forse bisognava, non lo so, ma questo insomma sono fatti del PD. Un'altra elezione interessante, quella che ha portato alla vittoria di Cennamo a Cetraro. Abbiamo Isabella Roccamo in diretta da Cetraro, mi pare ci sia proprio in compagnia del neo eletto. Isabella. Sì, eccoci direttore, siamo qui a Cetraro, siamo alla colonia San Benedetto di Cetraro, il quartier generale del neo, possiamo dire, eletto sindaco di Cetraro, Ermanno Cennamo. Intanto complimenti, ancora non ci sono i risultati definitivi e ufficiali, però a che percentuale siamo arrivati più o meno fino a questo momento? Siamo arrivati alla percentuale del 90% e siamo avanti di oltre 600 voti, quindi credo che la vittoria è sancita, è arrivata, però giustamente aspettiamo anche i risultati definitivi. Chiaramente è stata anche una campagna elettorale difficile e anomala, lo dicevamo prima, è stata caratterizzata da questa emergenza sanitaria, ma bisognava insomma mettersi in campo, no? Per queste amministrative. Allora facciamo un bilancio di questi mesi. Sì, diciamo che abbiamo fatto una campagna elettorale di 30 giorni, giusto come diceva lei, una campagna elettorale anomala, perché c'era l'epidemia sanitaria che è presente anche tuttora e quindi ha limitato un po' quelle che erano le manifestazioni. Comunque siamo stati impegnati, siamo stati presenti su tutto il territorio, abbiamo portato avanti quello che era il nostro progetto, che era un progetto diverso, alternativo al progetto presentato da Angelo Aita. I cittadini hanno visto che c'erano due ipotesi di idea di paese e hanno premiato la nostra proposta, il nostro progetto, e quindi va il nostro ringraziamento a tutti quei cittadini che ci hanno sostenuti, ma finita la campagna elettorale saremo sicuramente amministratori di tutti i cittadini di Cetraro. Ecco, quali sono insomma, le priorità da affrontare per questo territorio? Ma le priorità sono sicuramente la crisi economica, che è presente, ma è presente in tutto il territorio nazionale, quindi dovremmo programmare, dovremmo trovare tutte le ipotesi per creare occupazione, e c'è anche quel discorso dell'epidemia sanitaria che dicevamo prima, che ci preoccupa tanto. C'è qualche cittadino che è positivo, quindi lo dobbiamo monitorare, dobbiamo capire come affrontarlo, e quindi sono questi due problemi che dobbiamo subito affrontare. Isabella? Chiaramente siamo in diretta, qualcuno passa davanti, direttore, insomma, ma siamo in diretta, capisci, insomma, questo è il quartiere Voglio generale, fare una domanda. L'euforia, insomma, si sta festeggiando. Sì, dimmi, direttore. Voglio fare una domanda ad Ermanno Cennamo. A Cetraro, diciamo, si è consumata anche io la uso guerra, ma tra virgolette, fratricida, nel senso che entrambi, tu che hai vinto e Aita che ha perso, siete espressione di un'area, come dire, di sinistra riformista, o no? Certo, insomma, quello che ne stavamo parlando proprio prima di andare in diretta, direttore, perché c'è stato questo scontro interno al centro-sinistra. Mi chiedono da studio anche uno scontro fratricida, tra virgolette? Direi di no, abbiamo tenuto alto il profilo della discussione, della campagna elettorale. Certamente sui palchi ci sono state provocazioni da una parte e dall'altra, però tutto nei termini di quella che è la dialettica politica, e credo che comunque ai cittadini abbiamo spiegato bene quello che erano i nostri programmi, i nostri contenuti, il nostro progetto, e quindi nessuno scontro. Sicuramente poteva essere peggio, però credo che sia dalla nostra parte ma anche dall'altra parte ci siano rappresentanti politici che hanno voluto tenere forte quello che erano i contenuti e i programmi. Ci siamo presentati alla città
con questa voglia di fare, alternativi l'uno con gli altri, per cui poi i cittadini liberamente hanno deciso con gran numero di voti nei nostri confronti, e quindi noi siamo fiduciosi, però è da oggi una grande responsabilità ad amministrare un paese difficile, perché Cetraro ha tante criticità, e comunque penso che abbiamo una squadra per poter affrontare i problemi e quindi dare risposte e soluzioni. Vi siete già sentiti? Ha avuto qualche telefonata, qualche messaggio da parte ormai ex sindaco Aita? Certo, sì, sicuramente mi ha chiamato Angelo, mi ha fatto in bocca al lupo, mi ha fatto gli auguri di buon lavoro, io l'ho ringraziato e l'ho sollecitato, tra l'altro, perché credo che Angelo dal ruolo di minoranza, di opposizione, potrà ancora continuare ad aiutarci ad affrontarle quelle che sono le dinamiche, quelli che sono i problemi della città di Cetraro, e credo che oltre a Angelo lo stesso consigliere regionale Giuseppe Aieta, che è stato il primo a chiamarmi e che lo ringrazio per avermi dato in bocca al lupo, un buon lavoro, e si è messo a disposizione per qualunque problema. Lui è disponibile, quindi ha dato la sua disponibilità, e in Consiglio Comunale credo che ci saranno 16 consiglieri comunali, 11 della maggioranza e 5 della minoranza, che potrebbero collaborare affinché il Consiglio Comunale possa decidere, possa portare all'avanguardia quelli che sono i problemi della città di Cetraro. Isabella, ti devo fermare, Isa. Isa, ti devo fermare un attimo, torno subito da te, un attimo solo, perché Gianluca è all'interno di una seggio elettorale a Crotone, almeno così mi ha prima informato la regia. Possiamo andare un attimo a Crotone? Così vediamo Gianluca all'interno del seggio elettorale. Intanto vi dico che il sindaco di Cerzeto è Giuseppe Rizzo, la lista Uniti per Cerzeto ha vinto con il 63,41% dei voti. Gianluca, vedo adesso che c'è abbiamo difficoltà al collegamento? Un attimo solo, intanto saluto Massimo Clausi che mi ha raggiunto. Ciao Massimo. Ciao, buongiorno a tutti. Filippo, hai sentito le parole di Cennamo? Ovviamente sono le parole che ci si aspetta da un sindaco neeletto. Il dato politico è quello però della domanda che tu hai fatto a Cennamo, e cioè dire che a Cetraro, così come in altre parti meno importanti di Cetraro, si è assistita ad una, chiamiamola come vogliamo, ad una lotta all'interno dello stesso schieramento politico, perché appunto sia Cennamo che Aita fanno riferimento allo schieramento della sinistra riformista, fra l'altro entrambi, uno espressione della sinistra riformista socialista, che è il sindaco uscente Aita, e l'altro Cennamo della sinistra del PD, diciamo più legata al riformismo. E là a Cetraro sarà una bella battaglia dopo, perché là, come stiamo dicendo da più giorni, è uno dei posti del Tirreno calabrese che sta registrando, ahimè, purtroppo più contagi legati al coronavirus, anche se in queste ore credo che tu abbia dati di altre parti del Tirreno cosentino che sono ben più gravi, e soprattutto c'è un problema collegato a Cetraro alla gestione del territorio e alla gestione democratica del territorio di Cetraro. Filippo, ti devo fermare un attimo, Ciao, Filippo. vai. Ti devo finire un attimo, perché all'interno si trova, Gianluca è riuscito ad entrare all'interno del seggio elettorale, siamo a Crotone. Gianluca? Sì, direttore, sezione 72 dell'Istituto Ernesto Codignola. Qui abbiamo una percentuale di votanti che è addirittura più elevata della media che si è registrata a Crotone città, 67,64, quella di Crotone, qua siamo al 69%. E siamo in compagnia del presidente di seggio, Gabriella Cristaldi. Buongiorno, lavoro che si sta svolgendo, vedo, con grande facilità in questa giornata di spoglio. Buongiorno a lei. Sì, il lavoro procede regolarmente, non ci sono problemi di alcun tipo, per il momento stiamo andando bene.
Protocollo rispettato sia da parte vostra, vedo mascherine indossate, assolutamente, e anche da parte degli elettori. Assolutamente, perché andava fatto così. È stato un sacrificio, però abbiamo rispettato tutto. In effetti 29 gradi oggi, finestre aperte, però il caldo si sente. A proposito del clima, è ancora più caldo quello fra i vari partecipanti a queste elezioni, in particolare i candidati Voce, Manica, Arcuri e Correggia. In questa sezione abbiamo già dei dati che riguardano i sindaci e in particolare avete proceduto già allo spoglio per quanto riguarda il voto personale al sindaco. Con i voti personali al sindaco ci siamo tranquillamente. Noi qui abbiamo scrutinato 170 voti a favore del sindaco Voce, 147 a favore del sindaco Manica, 55 sindaco Arcuri e 28 per il sindaco Correggia. Quindi noi questi qua sono già dati ufficiali per il nostro seggio. Naturalmente stiamo scrutinando le liste con i relativi candidati e siamo a metà cammino, diciamo. Grazie a Gabriella Cristaldi, buon lavoro. Grazie a lei, buona giornata. Grazie Gianluca. Direttore, a te la linea. Sì, grazie. Massimo Clausi, stavamo discutendo prima con Filippo del dato che sta emergendo a San Giovanni in Fiore, il dato che è emerso a Cetraro, insomma questa sinistra, questi due roccaforti della sinistra riformista, no? Quelle che si era un po' di tempo a questa parte allargata, aperta, cercando di inglobare più movimenti della società civile, evidentemente ha fallito la sua missione. Purtroppo, diciamo, vedendo i dati che stanno emergendo in queste ore, ma anche se pensiamo soprattutto ai dati di qualche mese fa delle regionali, no? Dove la sconfitta all'interno del centro-sinistra è stata pesante perché appunto ha riguardato circa 20 punti di svantaggio rispetto al candidato del centrodestra, aggravata poi dalle dimissioni, diciamo, di quello che doveva essere il capo politico della coalizione Callipo, quindi è ovvio che questo ha creato uno sbandamento all'interno di un partito che non riesce, come dire, a fare i conti con se stesso, nel senso che è un partito che è ancora commissariato quasi ovunque, che non riesce a svolgere un congresso, per cui poi si registrano situazioni come quella di cui stava parlando bene Filippo su Cetraro, no? Cioè abbiamo due espressioni della stessa, come dire, matrice politica, che è quella della sinistra riformista, che si scontrano fra di loro, uno scontro abbastanza fratricida. Anche a San Giovanni in Fiore, devo dire, c'è stato un percorso abbastanza particolare, perché poi alla fine là si è arrivati a non ricandidare il sindaco uscente Belcastro, che poi ce lo faremo raccontare perché. Perché a mio giudizio aveva ben operato e si decide di fare le primarie, ma non discontinuità rispetto all'esperienza di Belcastro, ma c'è la primaria fra il sindaco e il presidente del consiglio comunale, insomma una cosa abbastanza particolare che ha lasciato delle scorie che evidentemente poi si stanno riflettendo negli andamenti del voto. Ti fermo un attimo, c'è la pubblicità, ci vediamo tra poco, rimanete con noi. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Torniamo in diretta per questo speciale elezioni. Isabella, ti ho vista, arrivo subito da te un attimo, ma vorrei far entrare in trasmissione Enzo Romeo, che si trova per noi a Reggio Calabria. Enzo, ancora naturalmente dati, diciamo, certi non ce ne sono, ma si profila questo testa a testa e poi ballottaggio tra sindaco uscente, no? Ma dillo tu. Sì, buona giornata a tutti, buongiorno a te direttore e a tutta ovviamente la popolazione che segue questo speciale. Bene, vi dico subito che i primi dati sono già significativi, e cioè che c'è un testa a testa tra il sindaco uscente Giuseppe Falcomatà e Antonino Minicucci, che è il candidato in quota Lega pur non essendo iscritto nel partito di Salvini, e ovviamente ci sono una serie di liste che appoggiano Minicucci. Lo stesso vale per Falcomatà, che è
il candidato del Partito Democratico con altre liste a sostegno. A ruota sta procedendo Angela Marcianò, già assessore nella giunta Falcomatà, nella prima parte della vita amministrativa della maggioranza uscente e oggi autonoma rispetto a quella maggioranza, quindi leader di una coalizione guidata sì dalla fiamma tricolore, però con tante altre liste a sostegno. Il testa a testa, come giustamente stavi già dicendo tu, è tra Falcomatà e Minicucci. Ancora le percentuali hanno qualche difficoltà ad essere definite per un semplice motivo, perché in alcune zone sembra essere più forte Falcomatà, in altre zone Minicucci. Quindi l'outsider possibile è appunto Angela Marcianò. Per completezza di cronaca vi dico anche quali sono i nomi degli altri candidati. Saverio Pazzano, che è sostenuto da 2 liste a sostegno, Fabio Foti, che è il candidato del Movimento 5 Stelle, Fabio Putorti che è Miti Unione Sud, Klaus Davi, che ha una sua lista, appunto lista Klaus Davi, Pino Siclari, che è il candidato del Partito Comunista dei Lavoratori, Maria Laura Tortorella, Patto Civico, Angela Marcianò l'abbiamo già detta, poi ovviamente i già citati Falcomatà e Minicucci. Nel momento è tutto. Bene, grazie Enzo. Isabella mi pare ci chiedeva la linea, e ancora con il vincitore delle elezioni di Cetraro Cennamo. Isabella, mi chiedevi la linea o ho capito male io? No, volevo dire, insomma, abbiamo un po' rapito il sindaco, chiaramente è stato con noi, molto gentile, stiamo in attesa anche dei risultati poi ufficiali, no? Certo, perché c'è ci sono questi dati incoraggianti, insomma già si festeggia, potete vedere anche alle nostre spalle, se il nostro Francesco fa vedere i festeggiamenti in corso. Insomma un'ultima battuta con il sindaco, poi lo lasciamo andare chiaramente perché insomma ci sono tante persone che vogliono complimentarsi con lui. Stavamo analizzando anche il dato sull'affluenza prima di andare in pubblicità, siamo al 57 e qualcosa insomma. Diciamo quasi al 58%, un dato buono per il momento, perché c'era questa epidemia sanitaria che ha bloccato un po' di persone, però credo un'ottima presenza, 6.014 cittadini che hanno votato. Quindi un po' meno rispetto alle precedenti consultazioni, però c'erano anche dei fattori che abbiamo già analizzato prima, come anche questa emergenza sanitaria. Purtroppo bisogna fare i conti anche con questo. Certo, dobbiamo fare i conti con questo, lo dicevo prima, c'è qualche caso di positività qua a Cetraro e credo che già da domani ce ne dobbiamo preoccupare e tenere sotto controllo le persone che sono positivi. Tra l'altro, se non ricordo male, oggi 38 persone stanno facendo il tampone per vedere com'è la situazione. Bene, direttore, se non ci sono altre domande da studio, lasciamo andare il neosindaco Ermanno Cennamo. Allora auguri, buon lavoro. Grazie, ci sentiremo a presto. Saluto a tutti. Isabella, se riesci a trovare anche Angelo Aita ai nostri microfoni, parlavi di contagio, parlavi di coronavirus, di 38 tamponi in corso di esame per quanto riguarda i cittadini di Cetraro. Ci sono invece 19 positivi riscontrati proprio stamattina nella città di Amantea, sono extra CAS, insomma poi ne parleremo nel corso dei nostri telegiornali. Anna Rita, a Castrovillari ci sono delle novità, prime schede scrutinate, c'hai qualcosa, una percentuale, Anna Rita? Sì, allora diciamo che noi siamo in questo momento davanti al quartiere generale del candidato del centrodestra Gianfranco Lamenza, e vi posso dire che su
circa 3.000 schede scrutinate, la Mensa per il centrodestra è avanti con il 43%, segue Lopolito per il centrosinistra con il 37%, poi dietro tutti gli altri Sant'Agata con il 10%, Campanella con il 6% e poi la Bianchi con l'1%. Al momento questo è quello che sono riuscita ad avere, ma stiamo girando per capire, però si profila senza ombra di dubbio il ballottaggio La Mensa Lopolito. Grazie Annarita. Filippo, poi sentiamo Massimo. Anche a Castrovilla mi pare che venga fuori qualche elemento di sorpresa, no? Sì, insomma, nel senso che dei due candidati che andranno al ballottaggio è più avanti il candidato del centrodestra rispetto all'Opolito, però insomma voglio dire, là si andava al ballottaggio fra i due ed era chiaro. Ora poi il ballottaggio è tutt'altra votazione, quindi bisognerà vedere come va a finire. Piuttosto è il dato di Reggio Calabria che richiamava poco fa Romeo, che è il dato che secondo me noi dovremmo tenere d'occhio per tutto il pomeriggio, perché dai dati che io Filippo, non riusciamo a sentirti bene in questa fase. Mi senti? Ci colleghiamo tra un attimo, appena la regia ristabilisce il contatto. Massimo. C'è il contatto? No, ancora non puoi andare. Ok. Che dire su Castrovilla? Il risultato penso per il centrodestra sia positivo, anche alla luce, diciamo, di quelle che sono state come dire, le trattative per arrivare alla definizione di un candidato unitario, che sono state, diciamo, abbastanza complicate, no? La Mensa poi alla fine è venuto fuori, non dico al photo finish, ma quasi, con qualche strascico rispetto anche alle posizioni della Lega locale, che per esempio si è distaccata rispetto a questa scelta. Detto questo, il 43%, se dovesse essere confermato, perché stiamo parlando ovviamente di proiezioni, non di dati definitivi, e sicuramente poche schede scrutinate, poche schede, quindi diciamo perché il vezzo di questa regione è andare lenta per la fase di andiamo lenti. Questo già eravamo lenti prima, se questo ci metti anche la questione l'emergenza della pandemia, con tutto quello che comporta in termini di regole e tutto quanto, è chiaro che lo spoglio, anzi dobbiamo, come dire, innanzitutto fare i complimenti a tutti i presidenti e gli scrutatori di seggio. Molti hanno rinunciato, ma quelli che hanno accettato, va detto loro complimenti e bravi. Hanno dimostrato un grande senso civico soprattutto, no? Perché poi lo ricordiamo che diciamo, è abbastanza pesante questo tipo di lavoro. Tornando alla nostra analisi politica, diciamo che se dovesse essere confermato questo dato, quindi insomma Lopolito era una delle carte vincenti, insomma, del PD, perché è sindaco uscente, perché si è ben comportato nella gestione appunto dell'emergenza coronavirus, e quindi adesso vediamo che succederà al ballottaggio, che lo ricordiamo, non è il secondo tempo della partita, ma diciamo che è tutta un'altra partita, dipenderà molto dalle alleanze e dalla capacità di aggregare le forze politiche in campo. Per il momento registriamo questo dato. E andiamo avanti, vediamo che succede. Intanto vi do altri nomi di sindaci eletti ad Anoia, Reggio Calabria, Alessandro De Marzio con la lista Sveglia, ha ottenuto 67,93% dei voti. A Campana, eletto sindaco Agostino Chiarello della lista Campana Futura con il 52,85%. A Santo Stefano in Aspromonte Francesco Marara con Risorsa Comune, e qui sappiamo già il primo degli eletti, prima ancora di procedere allo spoglio. Ad Orsomarso Alberto Bottone è il nuovo sindaco della cittadina. Adesso mi date per cortesia, appena è possibile, il collegamento con Rosalba Baldino dalla postazione di San Giovanni in Fiore, perché voglio vedere se ha accanto a sé anche degli ospiti, e poi appena è stato ripristinato il collegamento con Filippo Veltri, perché c'è più di un elemento
Filippo, mi senti? C'è più di un elemento che possiamo in qualche modo mettere in circuito nella discussione. Massimo, scusami, cioè il referendum, la Calabria è stata da record in termini di presenze e di, come dire, di sì? No, di sì, proprio per questa convinzione, questa voglia, questa determinazione, dovuta a una serie di fattori. Non stiamo qui a dare giudizi sulle cose, ma mi pare che il messaggio che parte dalla Calabria sia un messaggio fortissimo. Beh, il messaggio è forte e chiaro. Se noi consideriamo che per quanto riguarda appunto i sì, siamo i secondi in Italia dopo praticamente il Molise, quindi c'è stata una risposta, diciamo, massiccia dei calabresi, anche se l'affluenza, diciamo, alle urne non è stata altissima, ma qua non avevamo il traino delle regionali, insomma non avevamo il traino che c'è stato in altre regioni come in Campania o in Puglia. È arrivata la Succurra. Scusa, hai visto la Succurra? L'hai vista? Sì, ho visto che è arrivata la Succurra, allora mi devo tacere, ovviamente. L'hai vista con il monitor di servizio? Sì, perché nella postazione di Rosalba Baldino, do subito la linea a lei, a San Giovanni in Fiore, mi pare ci sia Rosaria Succurro vicino. A te, Rosalba. Sì, direttore, abbiamo raggiunto Rosaria Succurro a casa sua praticamente, nel quartiere Olivaro di San Giovanni in Fiore, perché lei è qui, è da qui che sta seguendo l'evolversi dello spoglio. Ti dico subito che siamo quasi a metà delle schede scrutinate, 4.330, abbiamo detto che hanno votato in 10.000, quindi insomma si è quasi a metà dello spoglio. Per Rosaria Succurro al momento sono 1.122 voti, il 26% è la percentuale. Antonio Barile, che insomma è il suo sfidante, 877, è colui che si profila questo ballottaggio che sembra ormai certo, il 20%. Segue Pietro Silletta con 759 voti, il 17%, poi gli altri si attestano intorno, per quanto riguarda Mancina al 14%, La Cava all'11%, Caruso al 7% e Lopez al 2%. Quindi insomma la strada sembra ormai davvero già disegnata verso il ballottaggio, e dicevamo la peculiarità di San Giovanni in Fiore che sarà un ballottaggio intanto tutto all'interno del centrodestra. Tanto ecco, la mia coalizione che è quella di centrodestra, ma anche chi oggi ecco, è al secondo posto. Sicuramente una delle grandi novità è quella che andrà al ballottaggio una donna, la prima volta che succede per San Giovanni. Che dire, che noi continueremo ciò che abbiamo fatto, siamo stati nei quartieri, abbiamo incontrato la gente, abbiamo parlato con loro, abbiamo parlato di idee e progetti importanti per San Giovanni, continueremo a farli, convinti che un bel cambiamento ci può essere e soprattutto lo meritiamo, quindi chiediamo ancora fiducia che sapremo certi di ripagare subito dopo il ballottaggio. Si aspettava questo consenso? Andando in giro in questo periodo della campagna elettorale abbiamo notato molta voglia di sposare il nostro progetto, il risultato è positivo, abbiamo una bella squadra che vogliamo ecco, continuare a far crescere proprio per arrivare ad un risultato ancora più importante alla fine del ballottaggio. Quanto ha contato la sua esperienza amministrativa a Cosenza? Credo che sia importante perché amministrare una città lo si fa anche con delle competenze e delle conoscenze. 10 anni di esperienza positiva possono essere un valore aggiunto per San Giovanni, è stato compreso e sono convinta che ancora di più sarà apprezzato in queste 2 settimane di ballottaggio. Per quanto riguarda le sue liste, lei ha 5 liste, qualcuno prima diceva appunto Barile che nelle sue liste ci sono presenze che possono essere riconducibili all'ex presidente della regione, a Mario Oliverio, corrisponde a verità? La coalizione che mi sostiene è composta da 2 liste di partito, quindi 2 liste che sono Forza Italia e Fratelli d'Italia, e poi abbiamo 3 liste civiche formate ecco, da giovani, donne, uomini che hanno messo a disposizione le loro competenze, le loro conoscenze proprio per questo progetto. Quando si crede nella forza e nella voglia del cambiamento lo si fa apertamente credendo in una persona che in questo caso era la candidata a sindaco Rosaria Succurro.
lei si sente candidata della Presidente Santelli o esponente del centrodestra? Con Iole Santelli mi lega un rapporto di amicizia, lei ha sostenuto fortemente la mia candidatura, così come il centrodestra ha fortemente sostenuto la mia candidatura, così come hanno fortemente sostenuto la mia candidatura, dicevo, anche 3 liste civiche, quindi espressione sì del centrodestra ma anche di una cittadinanza che ha voglia di avere un sindaco donna, un sindaco del cambiamento. Certo, insomma, una svolta storica, come evidenziava lei proprio all'inizio di questa intervista, però c'è un altro dato sul piano politico, è quello che San Giovanni in Fiore premia 2 candidati di centrodestra. A suo giudizio, in merito di un progetto nuovo o di un fallimento della sinistra? C'è un momento di mutamento della sinistra qui sul territorio, c'è stato un voto che in qualche modo ha delineato un aspetto che è appunto quello di rispetto alla sinistra. A noi piace sempre guardare avanti e sono convinta che questo cambiamento oggi possiamo essere noi, può essere una donna, e quello che chiediamo a tutti i sangiovannesi e le sangiovannesi in queste 2 settimane davvero di affacciarsi a un nuovo progetto e di darci fiducia. Cosa pensate, come pensate di ridisegnare San Giovanni in Fiore? Intanto ci piace parlare dei bisogni perché ci rendiamo conto che San Giovanni ha delle necessità che sono legate a dei bisogni primari dei cittadini, ma nello stesso tempo ci piace anche guardare oltre e pensare a nuove opportunità, quindi un cambiamento che vede una città più bella, più pulita, più decorosa, con nuovi servizi per i cittadini, più opportunità di lavoro per i giovani. Ecco, sono tante le idee che noi abbiamo, ma che mettono sempre al centro San Giovanni, il suo cittadino e il suo essere un cittadino che stia bene in un paese con tutti i servizi che merita. Tra l'altro San Giovanni non ha risolto il problema dell'ospedale, ha un brand come quello dell'Abate Gioacchino che non riesce comunque a decollare. C'è tutto questo anche nel vostro programma? Beh sì, abbiamo già in queste settimane affrontato il problema legato all'ospedale, ci siamo già messi all'opera proprio perché ci piace affrontare le problematiche ma trovare anche delle soluzioni, così come abbiamo avviato delle interlocuzioni anche già con la Regione che possano portare intanto contrattualizzare tutti i precari che sono a San Giovanni e creare delle nuove possibilità e nuove occupazioni dal brand Gioacchino da Fiore all'apertura degli impianti sciistici, all'apertura della scuola Florence. Abbiamo veramente tante idee, tanti progetti, ma soprattutto li abbiamo già avviati perché vogliamo dare delle risposte concrete a San Giovanni già da subito. Allora, direttore, io ti restituisco la linea a meno che tu non abbia domande da studio. Va bene così, grazie, va bene così. Intanto vi faccio sentire la battuta del neo eletto sindaco di Montepaone Vigliarese. Me la fate sentire un attimo? Era, come dire, una vittoria che ce l'aspettavamo perché abbiamo operato in questi 5 anni benissimo, quindi il popolo ci ha voluto dare ulteriore fiducia per altri 5 anni, per andare avanti insieme. Aspettiamo la proclamazione ufficiale che sarà nel pomeriggio, intanto formano gli auguri ai nuovi entrati in consiglio comunale, anche al gruppo, come dire, di minoranza per una minoranza costruttiva. Massimo, certo che fare il sindaco oggi è un esercizio di non facile svolgimento, no? Nel senso che i tanti problemi, soldi non ce ne sono, 1000 emergenze, 1000 situazioni, adesso anche il Covid. Non è chi si candida ci mette tutta la sua energia, tutta la sua voglia, tutta la sua determinazione, va sempre, come dire, va sempre salutato con grande rispetto perché non è il momento facile. Assolutamente no, diciamo che già di suo fare il sindaco forse è uno dei mestieri più difficili, se possiamo definirlo mestiere, perché le responsabilità sono tante ovviamente, non solo da un punto di vista morale ma anche da un punto di vista pratico.
in Calabria lo è ancora di più, perché conosciamo tutti la situazione dei nostri comuni, dove abbiamo il record di comuni in dissesto, in predissesto. Sto parlando quindi dell'aspetto, diciamo, economico, amministrativo, economico-finanziario. Abbiamo anche il record ovviamente dei comuni sciolti per mafia. Le risorse sono sempre poche, abbiamo un'altissima evasione fiscale, noi, questo è un minimo di autocritica, come cittadini ce lo dobbiamo fare, perché ovviamente non abbiamo, come dire, la situazione economica della Calabria è quella che è. Se a tutto questo aggiungiamo anche la pandemia, stiamo vedendo in questi giorni il can-can sulle scuole, no? Sull'apertura delle scuole, la Regione voleva riaprire il 24, molti sindaci sono stati costretti a rinviarle al 28, proprio per una carenza di risorse sia umane che di spazi. E quindi sicuramente per fare il sindaco in Calabria c'è bisogno di una grande determinazione, una grande passione. Non possiamo fare altro che ovviamente complimentarci con chi decide di sacrificare la sua vita privata e la sua vita professionale per dedicarsi, diciamo, alla comunità. È una scelta. Senti, lo sentiamo Ernesto Alecci, Soverato. Soverato. Sentiamo. Beh, intanto un ringraziamento ai cittadini che hanno voluto esprimere ancora una volta la preferenza verso questo progetto politico che è Cambiamenti, con un risultato eclatante. Ci aspettavamo insomma di andare bene, ma non di prendere oltre, forse si parla dell'oltre l'80% delle preferenze. È un risultato storico, non so se sia mai avvenuto nella storia della città di Soverato, e questo chiaramente da un lato mi fa gioire, da un altro lato mi carica ancora più di responsabilità, perché quando il risultato è così schiacciante è ovvio che poi bisogna essere in grado di rispondere a quelle che sono le aspettative dei cittadini. Siamo soddisfatti per questo progetto e, come ho detto in campagna elettorale, tanto lavoro abbiamo fatto, ma ancora tanto altro lavoro vogliamo fare. È prevedibile questa rielezione di Alecci? No, queste dimensioni, sì. Senti, sai che dice Renzi di Italia Viva per queste regionali? Dice che il suo partito ha registrato un dato straordinario. Forse l'unico dato interessante è quello registrato in Campania, è passato dal 3 al 6%, cose del genere, però in Toscana per esempio non è andato benissimo, è andato benissimo in altre regioni. Lui però dice sono contento. Vabbè, noi intanto ci mandiamo la pubblicità. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Torniamo in diretta, speciale elezioni, in tempo reale state ascoltando le voci dei protagonisti di questa competizione elettorale, seguendo l'iter dello spoglio elettorale. Andiamo a Crotone perché vedo Gianluca con un ospite nella sua postazione, questo suo girovagare a Crotone. Gianluca. Sì, direttore, tengo a precisare che il mio girovagare è tutto fatto a piedi, la macchina è parcheggiata e Mario Scarpelli sta veramente smaltendo i chili in eccesso assieme al sottoscritto. Detto questo, siamo nella segreteria del candidato Antonio Manica in Viale Regina Margherita. Questo è il quartier generale di chi al momento è in testa alla graduatoria, perché ci dirà lui quali sono i dati aggiornati, aggiornatissimi anzi rispetto a quelli che forniscono in questo momento altre testate, perché siamo proprio nel quartier generale dove si raccolgono in modo, ecco, li vediamo adesso sullo schermo, su un altro c'è la nostra TV che sta trasmettendo la diretta elettorale. Buongiorno Antonio Manica, buongiorno. Mi sembra che possa essere soddisfatto di come stanno andando le cose? Sì, per il momento sì. Come sta andando? Abbiamo un bel po' di sezioni. Su 10.702 abbiamo il 41,3 Manica Sindaco, 0,47 Correggia, 35,4 Voce, 18,4 Danilo Arcuri. Si profila un ballottaggio con Voce, se lo aspettava o pensava che qualche altro candidato riuscisse a competere in questo caso per i primi due posti? Mi aspettavo il ballottaggio. Questo era nell'aria? Sì, avevamo previsto, preventivato. Ragioniamo già verso il futuro. Cosa è mancato a Crotone in questi anni? Sono stati anni difficili per Crotone?
Ma Crotone vive una situazione di grave disagio, quindi bisogna ricostruire e ripartire da zero, e quindi c'è un grande lavoro da portare avanti. I progetti ce ne sono tanti, si tratta solo di vincere le elezioni, questo. Il momento storico è difficilissimo, oltre alle normali problematiche che vive una città calabrese e una città come Crotone si aggiunge anche quella del coronavirus, il Covid, che sicuramente non facilita il compito a un primo cittadino. No, non aiuta, però siamo in attesa di verificare anche i dati e la diffusione del contagio, siamo anche a livello nazionale, c'è molta incertezza. Speriamo bene, per il momento Crotone si è retto bene, la diffusione non è stata così virulenta come in altre parti d'Italia, speriamo bene. Direttore, domande da studio? Tipo, che cosa restituisce questa geografia del voto che va delineandosi a Crotone? Cioè, che cosa significa oggi fare politica, quali sono le aspettative della gente e se le vecchie organizzazioni, o anzi le organizzazioni tradizionali riescono ancora ad essere come dire, appetibili da parte dell'elettore. Allora, cominciamo da cosa restituisce questa geografia del voto a Crotone. Lei ha detto mi aspettavo questo risultato, ma evidentemente qual è la fotografia della situazione politica a Crotone? Allora, candidato a voce, voto di protesta, voto di pancia. Candidato PD Sculco, non lo so, il PD si è presentato alle elezioni già diviso e quindi anche questo è un voto che avevamo previsto. Il centrodestra si è ricompattato intorno a me, candidatura diciamo estiva, quindi abbiamo fatto un grande lavoro di preparazione della coalizione del centrodestra. Siamo partiti in ritardo, anche se la mia candidatura è stata la prima, però la coalizione si è formata ad agosto, per cui abbiamo fatto un bel lavoro, siamo riusciti a riunirci, a compattarci, infatti siamo molto coesi da questo punto di vista. E il voto adesso rispecchia quello che erano le nostre previsioni. Il centrodestra è da 15 anni assente a Crotone e finalmente si è presentato con un bel gruppo. Ha già risposto, ma c'è fiducia da parte dei crotonesi? Ma mi sembra che nei grandi partiti, nei partiti come dire precostituiti, diciamo, che sono... Sì, no, ma il risultato è buono, era quello che ci aspettavamo. Adesso al ballottaggio vedremo, sarà un'altra partita e noi siamo fiduciosi, sì, veramente, siamo molto fiduciosi. Grazie ad Antonio Manica, direttore, per il momento è tutto da Crotone. Continua il tuo peregrinare in città di Crotone, magari ogni tanto fai riposare Mario perché lo zainetto, la cosa, insomma, ha bisogno di riposarsi. Ecco, vedo Isabella Roccamo con l'ex sindaco a questo punto di Cetraro, Angelo Aita. Isabella. Eccoci direttore, abbiamo raggiunto Angelo Aita, ormai ex sindaco di Cetraro, però so che lei subito ha chiamato, si è complimentato con Cennamo, il nuovo sindaco, ma cosa non ha funzionato? No, non è che non ha funzionato, la città di Cetraro, i suoi cittadini, il popolo ha deciso di voler cambiare. È stata una vittoria da parte di Elmanno della sua lista, quindi di nuovo gli auguri e i complimenti, anche di buon lavoro. Ha deciso di voler cambiare, è stato evidentemente bocciato il mio operato in questi 5 anni, la volontà del popolo è supremo, siamo in democrazia ed è giusto così. Però lei darà il suo contributo, no? Dai banchi dell'opposizione? Sì, io come sempre continuo ad essere al servizio della città e a dare il mio contributo come ho sempre fatto. Ma io sono sereno comunque perché ho svolto il mio compito, il mio servizio per 15 anni, potevo anche non candidarmi ed essere soddisfatto, ma ho rimesso di nuovo al servizio della città la mia disponibilità con una squadra che ringrazio, che è stata fantastica come ha condotto la campagna elettorale. Mi dispiace più per loro, per come sono andati i risultati elettorali. Io sono sereno
perché penso di aver dato qualcosa a questa città e non ho nulla da rimproverarmi. Direttore, non so se ci sono domande da studio. No, magari sarà poi, ci vorrà del tempo dopo aver metabolizzato questa competizione elettorale fare un'analisi più serena. Isabella, ci aspettiamo qualcosa adesso da San Lucido. Grazie e buon lavoro. Massimo, mi pare che no, vedo Enzo Romeo, forse Enzo Romeo ha qualche notizia per noi. Enzo, da Reggio Calabria. Sì, direttore, c'è qualche aggiornamento. Ovviamente si conferma quello che dicevamo nel primo collegamento e che tu avevi abbondantemente previsto, cioè il testa a testa tra Falcomatà e Minicucci. Che cosa è accaduto? Che in un primo momento era Minicucci il primo, risultava diciamo in pole position, usiamo questa espressione non molto adeguata, ma forse rende l'idea. Ora la situazione è la seguente, chiaramente è una situazione in continuo mutamento. Secondo gli ultimi dati Falcomatà è al 37% e Minicucci è al 33%, quindi è aumentata la distanza tra Falcomatà e Minicucci, però chiaramente non si può pensare, non si può immaginare che ci possa essere una vittoria al primo turno. Angela Marcianò, che dopo le prime proiezioni veniva data addirittura al primo posto, si assesta, possiamo dire, al terzo posto, quindi in prospettiva di ballottaggio avrà probabilmente, questo lo vedremo, un ruolo fondamentale. C'è una leggera flessione di Saverio Pazzano, leader di una coalizione civica che era al 7,2%, chiedo scusa, ora viene dato al 6,8%. Questa è la situazione al momento. Ricordo, prima di ridarti la linea, che si vota anche in altre realtà territoriali del Reggino, si vota a Polistena, si vota a Bianco, si vota a Platì, si vota nella vicina splendida Scilla, e quindi tutto questo è tanta carne al fuoco che dovrà essere naturalmente raccontata anche nei prossimi giorni. Al momento Falcomatà primo, secondo Minicucci, terza Marcianò. A te la linea. Ti chiedo se in qualche modo potresti raggiungere le segreterie dell'uno e dell'altro, giusto per darci qualche immagine. Ci proviamo, dai, ci proviamo. Ci tento io, Enzo, poi vediamo se reggi nel raggiungere l'una e l'altra, che so essere in due parti diverse della città. Nella città però ho dovuto parcheggiare, quindi devo muovere a piedi perché c'è ovviamente un traffico piuttosto consistente e spazi piuttosto vuoti per trovare una sistemazione all'autovettura. Comunque, poi guarda, muoversi a piedi fa bene, tu che sei uno sportivo, insomma. Infatti, non c'è problema. Proverò, qualcosa otterremo. Grazie a Enzo. Massimo, mi pare che a Crotone il primo dato sia per la prima volta la difficoltà della coalizione politica che fa riferimento a Sculco a segnare una battuta d'arresto molto pesante da questo punto di vista, no? Sì, io come ho scritto stamattina sul giornale, sull'altra voce, il dato di Crotone forse è quello più interessante di tutti quelli, di tutti i comuni chiamati al voto in questa tornata, perché abbiamo questo exploit di questa candidatura nata dal basso, fuori dai partiti, che è appunto dell'ingegnere Voce, sostenuto appunto da una serie di liste civiche di matrice ambientaliste che sono riusciti, diciamo, ad imporsi. Adesso gli exit poll di ieri sera davano Voce addirittura in vantaggio sulla Menza, la Menza però ci ha appena detto, su Manica però dai dati che ha ci ha appena detto il contrario, però diciamo non cambia di molto. Il vero dato è che lì a Crotone hanno perso i partiti, in particolare Sculco non è riuscito a imporre il suo candidato nel ballottaggio, il PD praticamente non ha inteso partecipare alla partita nonostante i tentativi del commissario del partito, no? Il nostro cosentino Franco Iacucci, che ha fatto un po' un braccio di ferro con i circoli, alla fine è venuto fuori sostanzialmente un nulla di fatto, quindi sembrava
che Manica, che ha invece tutto il centrodestra compatto, dovesse fare una volata, è andata diversamente, quindi questo è un dato che va analizzato a fondo, no? Perché un altro dato che mi ha incuriosito è quando appunto Manica diceva è tutto da rifare, insomma Crotone parte da una situazione molto complessa, e invece io ricordo che nei sondaggi che fanno sul gradimento dei sindaci, il sindaco uscente, anche se all'epoca si era già dimesso, no? Sì, Pugliese, clamorosamente questa è rimasta... era in testa al gradimento dei cittadini. Quindi c'è qualcosa diciamo che non funziona, che non va, che va analizzata meglio, diciamo. Ecco, vedo Anna Rita da Castrovillari. Anna Rita, hai trovato Sì, siamo un attimo in redazione per coordinarci, però posso dire che su 4.500 voti, sempre avanti Giancarlo Lamenza con il 45,1%, segue Lopolito con il 37,3%, al 10,9% Giuseppe Santagata, 5,9% Giuseppe Campanella, allo 0,8% per Vittorina Bianchi, che lo ricordiamo l'unica donna presente in questa competizione fra i 5 candidati a sindaco. Tra poco noi usciremo e voglio ricordare che intorno alle 14 abbiamo la possibilità di sentire il candidato a sindaco per il centrodestra Giancarlo Lamenza. E quindi ci aggiorniamo a più tardi. Adesso fai riposare un po' il tuo operatore, che questo è un orario topico e quindi Carlo ha bisogno ogni tanto di rifiatare. Massimo, devo dare qualche altro nominativo di sindaci eletti, perché ce ne sono tanti, ne arrivano in redazione poi a fiume, arrivano anche le interviste, arriva di tutto, perché i nostri operatori, i nostri tecnici, il nostro regista Luca Chito, che cura poi tutto, è quello che gestisce, organizza, muove le fila dell'organizzazione complessiva, ma anche dei nostri operatori esterni, perché non è facile girare poi con lo zainetto, fare andare da una parte all'altra, magari con questo caldo, senza utilizzare l'automobile, però per offrire ai nostri telespettatori l'immediatezza, perché la televisione è questa. Se togli il tempo reale, se togli l'attimo, se togli il momento in cui accade qualcosa, e che la televisione ha l'obbligo di rappresentarla ai suoi telespettatori, la televisione non c'è più, la televisione delle riproposizioni di vecchi standard, di vecchi schemi. Lo dicevamo prima anche con Carmela Formoso, mentre ragionavamo su come muovere il nuovo palinsesto. Ecco, questa è la nostra filosofia. Vi do subito a Maierato, il nuovo sindaco è Giuseppe Rizzello, a Spiringa Enzo Marasco, andiamo ancora avanti, a Sant'Agata d'Esolo Mario Nocito, a Martirano Lombardo Franco Rosario Pucci, o altro, a Briatico Lidio Vallone, a Bianco Aldo Canturi, e poi il resto ve li ho già dati prima. Ora mi interesserebbe adesso cortesemente ricollegarmi, appena è possibile chiaramente, con San Giovanni in Fiore, perché è vero che si è delineata la situazione, però se riusciamo magari a beccare di nuovo il sindaco uscente, perché so che può dire un bel po' di cose. Se la nostra Rosalba Baldino mi ascolta, può orientarsi in questo modo. Massimo, centrodestra, centrosinistra, ha senso ancora parlarne? È tutto relativo, soprattutto quando parliamo di elezioni amministrative, dove, come dire, poi la colorazione politica tende ad annacquarsi, no? Prima in una pausa parlavamo di un articolo, insomma, no? Mi raccontavi di questo articolo di Giuliano Ferrara, di come i partiti non ce la facciano a stare al passo con i tempi, al passo di quelle che sono le istanze delle persone, quello che si può definire il senso comune.
Chiaramente poi ci sono dei paletti che sono, diciamo, netti, no? Di distinzione fra i due schieramenti, però ovviamente ha sempre meno senso parlare di destra e sinistra, almeno così come le abbiamo intesi nel secolo scorso. Ci sono altre categorie adesso della politica che secondo me si stanno fronteggiando, e tornando al referendum, per esempio, no? Possiamo mettere questo voto per esempio nella categoria dei populisti, anche se poi alla fine nessuno dei partiti ufficiali mi pare che abbia con convinzione sostenuto il no. Anche la marcia no a Reggio, no? Ti aspettavi questo exploit? Beh, mi dicevano, diciamo, i colleghi di Reggio Calabria del quotidiano, mi dicevano che la marcia no stava andando, insomma, abbastanza forte, ma sicuramente ha ottenuto un risultato lusinghiero, sicuramente sarà lei l'ago della bilancia di questo ballottaggio. Nonostante il percorso politico un po' controverso, no, che ha avuto, perché lo ricordiamo, dalla direzione nazionale del PD, adesso è passato a farsi sostenere dalla Fiamma Tricolore, però diciamo, ha fatto un buon lavoro evidentemente sul territorio. Ricordiamo che è stata anche assessore ai lavori pubblici con Falcomatà, quindi evidentemente la gente ha apprezzato anche la sua attività amministrativa e adesso sta raccogliendo i frutti. Ecco. Io penso che Reggio Calabria è uno dei voti più interessanti insieme a Crotone nella nostra regione in questo momento. Insomma, bisogna vedere come va a finire e cosa succede, no? Anche perché su Reggio Calabria il PD anche nazionale mi pare che abbia puntato molte fiche su questa riconferma di Falcomatà, e vediamo cosa viene fuori, se riesce a raggiungere il risultato. O cambiando campo Salvini ha voluto imporre il suo candidato, no? Che è Minicucci, quindi vedremo se avrà avuto ragione oppure no, perché non tutti erano proprio entusiasti di questa scelta. Senti, ricevo adesso una telefonata dal sindaco di Diamante, Ernesto Magorno, che come sapete si è sottoposto al tampone dopo che un componente del Consiglio Comunale della minoranza era risultato positivo al coronavirus. Bene, Ernesto Magorno mi dice adesso di informare i cittadini che ci ascoltano che l'esito del tampone a cui si è sottoposto è negativo. Quindi siamo contenti. Lo sceriffo di Diamante è negativo. A proposito di sceriffi, mi piace ricordare lo straordinario successo del riconfermato presidente della Regione Campania De Luca. È stata una cosa straordinaria, è andato oltre il PD, oltre coloro i quali avevano fatto muro perché non si candidasse. C'è da dire che il segretario nazionale non voleva che si candidasse, altri avevano premuto sull'acceleratore per dire mettiamolo da parte, lui ha sfidato tutti e ha vinto con una percentuale, conquistando consensi anche in aree della Napoli non proprio vicine alle sue posizioni. Non proprio progressista. Come? Non proprio progressista, no, diciamo. Assolutamente. Lui è un piglio, diciamo, no? Ora, sarà stato il suo modo di gestire la fase del coronavirus, saranno state le sue uscite straordinarie che penso tutti avranno ricevuto su WhatsApp, questo suo lanciafiamme, sì. Insomma, tutte queste estemporanee uscite molto forti, un po' figlia proprio della tradizione teatrale napoletana, però insomma ha vinto anche bene, così come ha vinto bene Emiliano, che sono i due governatori dell'area del sud del paese che conquistando per la seconda volta la gestione dei governi della regione dimostrano di avere le carte per giocarsi una partita nazionale. E così andando più su, Zaia per quanto riguarda il Veneto, per quanto riguarda la Lega, e nei fatti, perché i voti lo dicono, il nuovo leader
della Lega. Mi pare che Salvini abbia perso dappertutto, cioè, insomma, non è il suo modo di fare politica, i suoi slogan evidentemente non hanno convinto i cittadini. Mi ha sorpreso Toti, a dire il vero, però insomma è così che, anche Toti funziona. La Toscana, lì la sinistra si è concentrata perché se avesse perso la Toscana era... quella è come era dire, la linea Maginot della sinistra, se perdeva là, poi il centrodestra. Ci fermiamo, c'è la pubblicità, tra poco. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Allora, torniamo in studio. C'è la proiezione per quanto riguarda le elezioni di Reggio Calabria. Naturalmente ancora lo spoglio non è finito, ma ci sono queste proiezioni che si fanno sempre e solitamente mantengono fede a ciò che sostengono anche a urne aperte e a spoglio completamente finito. Allora, il sindaco uscente Giuseppe Falcomatà si attesterebbe intorno al momento al 37,8%, superando di poco lo sfidante che è Nino Minicucci in rappresentanza del centrodestra che viaggia al 33,7%. C'è da dire che il campione sul quale è stata fatta questa proiezione è del 41% degli elettori, più o meno, insomma. È ancora un po' indicativo, ma non è ancora, come dire, non c'è ancora nulla di certo. Staremo a vedere, aspettiamo un po'. Gianluca, ti vedo, dove hai raggiunto un'altra postazione, hai raggiunto un'altra segreteria? C'è il segretario del PD di Cosenza. Gianluca? Gianluca, mi senti o no? Non mi sente Gianluca, mi senti? Niente, abbiamo un problema. Sì. Direttore, io ti sento. Io pure, vai. Sì. Allora, siamo nella segreteria del candidato Vincenzo Voce, lo abbiamo beccato al volo mentre saliva e ci ha concesso questa intervista da questa sede che diceva è un appartamento privato messo a disposizione della lista e delle 4 liste che supportano Vincenzo Voce. È una organizzazione spartana che però sta funzionando. Sì, funziona, sta funzionando benissimo, tutti volontari. C'è chi si occupa della parte social, chi della parte organizzativa, ma siamo andati abbastanza bene, dai. E infatti gli exit poll la davano addirittura in testa, poi c'è stato un ribaltamento con le prime sezioni, adesso diceva sta recuperando. Allo stato attuale abbiamo 3 punti di differenza, qui arrivano i dati provvisori delle varie sezioni e ripeto 3 punti di differenza dal candidato Manica che vorrei ricordare ha 10 liste, tutto il centrodestra e poi noi 4 liste, non abbiamo voluto i soliti noti nelle nostre liste, tanti giovani, tanti professionisti, per cui un modo nuovo di vedere la politica. Si pensa già al ballottaggio ed è inevitabile, non nel suo caso probabilmente, parlare di apparentamenti. Questo no. No, lo escludo sin da adesso, gli apparentamenti non mi piacciono, abbiamo già deciso di non farne, perché con gli apparentamenti entrano in coalizione chi è stato fuori, ma escono poi i tuoi consiglieri, chi è stato al tuo fianco sin dall'inizio. Anche se c'è stata, diceva, un'apertura per l'area progressista? Sì, un'apertura all'area progressista sui contenuti, sul programma, sul nuovo modo di fare politica, perché, ripeto, c'è una parte che con il ritiro del simbolo del PD, una parte dell'area PD si è trovata un po', diciamo, orfana da questo punto di vista. Chiedevano una discontinuità con l'amministrazione precedente che evidentemente non è stata accettata e sono rimasti fuori. Ecco, a quell'area noi guardiamo perché veramente potrebbe essere una condivisione sul programma, sull'ambiente, sui temi sociali, terzo settore,
che ci stanno veramente a cuore. Il direttore ha chiesto nell'altra segreteria cosa fotografa questa situazione politica qui a Crotone, molto particolare. Ma guardi, fotografa la reazione della città di Crotone, perché qui, se non si è capito, un movimento civico, io sono stato candidato con Carlo Tanzi, Tesoro Calabria, e si sono aggregate altre 3 liste. Movimento civico, dicevo, che in realtà manderà in pensione la vecchia politica, la tradizionale politica che ha combinato il disastro a Crotone. Questa è la verità. Siamo isolati dal mondo, senza strade, senza ferrovie, porto enorme, inutilizzato, i giovani con una disoccupazione veramente alle stelle. Siamo gli ultimi tra gli ultimi e qui bisogna reagire e fare una politica diversa. Direttore, domande da studio? Di ospitare Voce in studio nel corso delle trasmissioni elettorali per l'elezione del Consiglio regionale e ho subito percepito questa sua propensione verso la politica, ma anche mi sono reso conto che proprio questo linguaggio utilizzato potesse in qualche modo regalargli soddisfazione in politica. Oggi lo ritrovo candidato a sindaco e mi compiaccio del fatto che abbia raggiunto al momento una percentuale così alta di consensi, perché segno evidente che non mi sbagliavo. Allora, il direttore dice che già nell'ospitata che lei ricordava prima nel fuori onda si era reso conto di questa sua capacità di fare breccia con questi ideali e idee nel popolo, in questo caso crotonese. Si compiace di questo risultato che ha ottenuto, che la tiene in gioco e come se è in gioco per la poltrona di sindaco. Sì, ringrazio il direttore, è stata una trasmissione molto bella. Non conoscevo nemmeno i miei avversari l'altra volta, poi ho scoperto che uno era il segretario del PD di Cosenza. Io in effetti sono tantissimi anni che sono sul territorio, mi occupo di ambiente, dei problemi legati alle bonifiche, per cui i crotonesi evidentemente hanno apprezzato il lavoro che ho fatto fino ad oggi. Direttore, se è tutto per il momento, noi ci fermiamo qui. Perfetto, grazie, grazie. Massimo, che mi dici di Voce? Dico che c'ero anch'io a quella trasmissione. Ti ricordi, c'eri anche tu, sì. Sì, c'ero anch'io a quella trasmissione e in effetti, diciamo, si vedeva che il nostro amico aveva la stoffa per la politica, però non posso fare altro che ribadire quello che dicevo prima, cioè che è molto interessante questo dato di Crotone, perché davvero, oggi prima ha dato un dato numerico che non va sottovalutato, cioè che a Crotone in totale erano 20 le liste in campo, di cui 10 solo del centrodestra, quindi questo dà la misura dell'eccezionalità di questo risultato. E riagganciandoci un po' al discorso che facevamo prima sulla esistenza o meno del centrodestra o del centrosinistra, è chiaro che Voce, che ha avuto una lunga attività sul territorio, di discussione dei problemi ambientali che a Crotone di certo non mancano, evidentemente la gente ha visto nella sua attività una concretezza che invece non vede negli altri partiti. E quindi torniamo al discorso, no, del senso comune che prevale rispetto, soprattutto quando parliamo di elezioni amministrative, che prevale rispetto ai grandi discorsi, ai grandi temi più generali, insomma, perché la politica poi è soprattutto sporcarsi le mani e affrontare nel miglior modo possibile i problemi, insomma. Sì, bisogna in qualche modo poi cimentarsi certo, con la gestione, perché un conto è fuori dal palazzo urlare, un'altra poi è avere la responsabilità della gestione. Certo, passare dalla protesta alla proposta e all'attività poi della proposta, chiaramente è un percorso che può rivelarsi anche accidentato, no? se non hai gli strumenti. Non mi sembra il caso di Voce, perché come dicevamo prima non è un novizio, anche se è un volto nuovo della politica. Soprattutto bisognerà vedere cosa succederà dopo le elezioni, no? Perché si apriranno i soliti processi. Allora, per esempio su Crotone il PD qualche riflessione deve pur farla, così come deve farla, come accennavi tu prima, Sculco, che non è riuscito a portare il candidato al ballottaggio, insomma. Io sono curioso anche di sentire la voce, per esempio,
del commissario del PD, il presidente della provincia di Cosenza, per sapere qual è il suo giudizio su quello che è come dire, il segnale che ha mandato la città e l'elettorato di Crotone. C'è Enzo Romeo. Enzo, hai fatto una bella passeggiatina o no? Sì, decisamente sì, però è stato spiacevole perché Reggio è una gran bella città e sono proprio davanti alla segreteria del sindaco uscente Giuseppe Falcomatà. Qui è la sede proprio politica dove ci sono tutti i sostenitori, c'è una atmosfera tranquilla, ovviamente viene confermato il vantaggio di Falcomatà in questa fase dello spoglio, siamo intorno al 38%, la differenza con Minicucci dovrebbe essere tra il 4,5 e il 5% appunto di scarto, ovviamente ancora c'è da aspettare, ripeto, sono proprio qui fuori la segreteria del sindaco, c'è una sostanziale fiducia, sebbene si sappia che probabilmente sarà ballottaggio. Tutto qui per il momento, se non hai domande ti restituisco la linea. Senti, quindi il clima è, diciamo, tranquillo, dopo urne c'è serenità, insomma. Sì, non c'è assolutamente preoccupazione, ho visto un clima tra tutti i collaboratori del sindaco di assoluta, ovviamente, laboriosità, visto il momento, tutti concentrati sulle proiezioni, però molta serenità e molta tranquillità, almeno stando a questo campione, appunto alla segreteria. Bene, grazie Enzo. Do qualche altro dato riguardo a Girifalco. Il sindaco uscente Pierantonio Cristoforo si conferma primo cittadino. Poi andiamo avanti a Sant'Andrea Apostolo dello Ionio, vince la lista arcobalena con Nicola Ramogida, sindaco uscente, e poi ancora a Molocchio Reggio Calabria, Marco Giuseppe Caruso, con la lista Primavera, il sindaco, a Bruzzano Zaffiro Giuseppe Antonio Cuzzola con il 75%, vincitore della competizione elettorale, a Brancaleone, sempre Reggio Calabria, Silvestro Garoffolo di Brancaleone Bene Comune, questo è il nome della lista, vince col 90,228% dei voti. Sindaco di Santa Severina a Crotone siamo con Salvatore Lucio Giordano con il 62,28% dei voti. Anche a Maropati, Reggio Calabria, Rocco Giorgio Ciurleo, eletto sindaco con il 52% dei voti. A Serra San Bruno, Alfredo Barillari è il sindaco che batte Franco Procopio e Biagio Figliucci, erano 3 candidati a sindaco. Questo è quello che man mano che abbiamo i nostri, come dire, i dati in nostro possesso vi raccontiamo. Siamo in attesa di collegarci adesso con San Lucido, anche lì si votava, tra un attimo vi faremo vedere. La nostra Isabella ci racconterà come ha risposto la ridente cittadina del Tirreno Cosentino che ha attraversato un momento di grande difficoltà. Ricordate quando scoppiò l'epidemia e la città che ha pagato il prezzo più caro, una delle prime a diventare zona rossa. Ti ricordi Massimo San Lucido? Come no, ci sono stati momenti diciamo abbastanza drammatici per San Lucido che è diventata zona rossa e insomma adesso per fortuna tutto è rientrato sotto controllo, quindi San Lucido può pensare diciamo, al futuro con 2 candidati in campo diciamo, che sono Luigi Novello, già candidato primo dei non eletti della Lega al Consiglio regionale, e l'imprenditore Cosimo De Tommaso, quindi 2 persone molto accorsate, molto in gamba, e sono molto curioso di vedere come sta andando diciamo, questa competizione. Insomma. Poi, che dire, il filo conduttore di tutti i futuri sindaci sarà proprio questo, cioè la gestione di questa emergenza che purtroppo in Calabria sembra aver trovato
una nuova ondata rispetto alla prima, no? I contagi continuano purtroppo... Sì, ti dicevo prima 19 nuovi casi al centro di accoglienza, sono 67 adesso i contagiati in totale. Cioè la situazione è sotto controllo, ma non è che vogliamo sì, creare assolutamente sotto allarmismo, controllo, però... no. E però alla luce non la dobbiamo sottovalutare. Però attento Massimo, alla luce di questi dati è stato convocato proprio per oggi pomeriggio in prefettura il Comitato di Ordine e di Sicurezza Pubblica che si occuperà appunto della difficile situazione in cui è venuta a crearsi nella città di Amantea. Quindi vi daremo naturalmente maggiori informazioni nel corso delle edizioni del nostro giornale. Adesso cortesemente possiamo fare un giro con tutte le nostre postazioni per vedere qual è la situazione, perché aspettiamo anche di avere al microfono della nostra Narita Cardamone anche il candidato al sindaco del centrodestra di Castrovillari. Ci fermiamo un attimo, c'è la pubblicità, torniamo tra poco in diretta, rimanete con noi. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Allora, torniamo in diretta, tra un po' vi daremo immagini che arrivano da San Lucido. Intanto Filippo, mi date per cortesia la diretta di Filippo Veltri? Riusciamo? Ecco qua. Filippo, mi pare che i dati sono quelli che più o meno ci aspettavamo, no? C'è questa, come dire, il dato che più deve far riflettere la sinistra e il PD forse arriva da Crotone, no? Beh, Crotone l'abbiamo detto prima, Crotone era clamoroso già prima dell'elezione, al momento della presentazione delle liste, in cui non c'era il simbolo del PD, quindi già questo era qualcosa. Poi c'è stata quell'alleanza con un candidato che era sostenuto da parte del PD, insomma, non so come definirla, e dalla coalizione di Sculco, che non è arrivato neanche al ballottaggio, quindi sostanzialmente una debacle totale, così come una debacle totale a San Giovanni in Fiore, perché insomma ormai i risultati sono in evoluzione ma abbastanza chiari. L'unico dato mi sembra fra i grandi centri, fra i centri diciamo più importanti, è questo di Reggio Calabria, che vede avanti di 3-4 punti, ma insomma la situazione dello spoglio va molto a rilento, Falco Matà rispetto a Minicucci. Fare previsioni sul ballottaggio di Reggio Calabria, così come tutti i ballottaggi, è assolutamente impossibile, perché il ballottaggio è un'altra elezione, è tutt'altra cosa. Balza agli occhi il risultato ottenuto dalla Marcianò, che è oltre il 10%, e anche le due liste, diciamo, di sinistra che non si erano accordate con Falco Matà, tutte e due assieme arrivano al 6, 7, 8%, quindi poi bisognerà vedere il posizionamento di questi due candidati a sindaco, però il ballottaggio, insomma, è una lotta a due, quindi è tutt'altro da definire. Su San Giovanni in Fiore l'abbiamo già detto, su San Giovanni in Fiore è l'altro dato clamoroso, che è il risultato di Barile, perché Barile concorreva con una sola lista ed è arrivata al ballottaggio. Ora bisognerà vedere quello che avverrà a San Giovanni in Fiore. Tu l'hai definita all'inizio di questa nostra trasmissione la vecchia Stalingrado, insomma, non è più la vecchia Stalingrado da tanto tempo, per la verità, San Giovanni in Fiore, perché Barile era già stato sindaco 2 volte, tanto per capirci, prima del ritorno di Belcastro. Forse bisognerebbe capire da Belcastro che cosa è davvero avvenuto a San Giovanni in Fiore, del perché della sua non ricandidatura come sindaco uscente. E l'altro dato poi che sta emergendo, oltre ai risultati insomma di centri un po' minori, consentimi di dire, giusto perché è uno dei posti in cui passo molti mesi all'anno, a Sant'Andrea Apostolo dello Ionio, il risultato vincitore è il sindaco uscente, che è Nicola Ramogida, e l'altro dato è quello di Cetraro, dove c'era non so se tu o Massimo
l'avete definita così, una lotta fratricida. C'era una lotta fratricida perché c'era uno schieramento, mi ascoltate? Sì, vero? Perfettamente. Sì, perfetto. C'era una lotta fratricida perché c'era uno schieramento che vedeva un consigliere regionale eletto nelle liste democratiche e progressiste, ma che fa capo tutto sommato alla sinistra e al PD, e Cennamo che è un consigliere provinciale in carica del PD, che poi alla fine ha vinto. Questo testimonia che cosa? Io, secondo me, su questo vorrei che magari riuscissimo a soffermarci in questo pomeriggio, che secondo me c'è la riconferma che i partiti sono ovviamente in via di dissoluzione in quanto organismi che sono in grado di canalizzare e di mettere assieme consenso, ma c'è anche il dato come dire, della personalizzazione. Io leggevo poco fa ad esempio, lo dico per i nostri telespettatori, una dichiarazione di Barile. Barile addirittura dice vinco io. Cioè là stiamo parlando che lui con una sola lista va al ballottaggio con il candidato che è sostenuto apertamente dal presidente della regione e lui dice vinco io, il che significa che bisognerà, credo, come dire, riflettere bene sui radicamenti delle persone nei vari territori, sul modo col quale viene chiesto il consenso, su quello che viene chiesto dai cittadini, su quello che si aspettano i cittadini. Ritorno a Reggio Calabria per capirci. Reggio Calabria è una situazione che veniva descritta, e in parte lo è, drammatica per il sindaco uscente, per la situazione della raccolta dei rifiuti, cioè di una città che è invasa dai rifiuti, e lo è stato moltissimo per tutto il periodo della campagna elettorale. Eppure poi Falcomatà, nonostante l'armata del centrodestra quella volta si è presentata compatta, addirittura è arrivato prima del candidato del centrodestra. Cioè dovremmo riflettere bene, al di là come dire, dei sondaggi, di quello che ci viene trasmesso in maniera superficiale, per andare a valutare posto per posto il radicamento dei vari candidati. Io indico Barile perché è assolutamente... E questo è l'elemento. Barile è una sola lista. Massimo, Barile è una sola lista e arriva al ballottaggio. È clamoroso, lo ripeto, è clamoroso questo risultato. Sì, diciamo, quello che dice Filippo è verissimo, no? Che questa faccenda della personalizzazione della politica, ovviamente, per cui se hai un candidato forte, soprattutto nelle amministrative, non contano nemmeno il numero delle liste, no? Perché noi potremmo fare l'esempio opposto, lo facevo io prima, su Crotone, e con Manica che aveva da solo la metà delle liste di tutti i competitor, è arrivato al ballottaggio ma non ha stravinto. Quindi... Scusami perché ho in collegamento sì, siamo da a Castrovillari. Hai visto anche nel monitor di servizio. Anarita, Anarita. Sì, ci stiamo un attimo preparando perché siamo vicini, ma ecco, metto io la mascherina. Allora, siamo con il candidato a sindaco del centrodestra, Giancarlo Lamenza, siamo davanti al quartiere generale proprio del centrodestra che l'ha sostenuto. Diciamo che da questa mattina si attesta sul 46%, e allora se l'aspettava, cioè insomma... Sì, ci aspettavamo una buona affermazione del centrodestra, ci aspettavamo effettivamente di essere avanti, perché l'entusiasmo che trovavamo in città la diceva lunga, quindi ce l'aspettavamo. Io, direttore, non so se lei ha domande da studio, ma non sento. Direttore? Vuole fare Massimo una domanda? Fai, Massimo. No, dico... Però non so se mi sentono. Ti senti? Sì, adesso. Ok. No, volevo chiedere a Lamenza, nel caso, come gli auguro, ovviamente vincesse questa tornata elettorale, com'è la situazione del comune, che mi sembra, diciamo, complessa soprattutto sotto il profilo dei conti. Lui è un commercialista, quindi si sarà fatto un'idea della situazione? Assolutamente sì, il comune è in dissesto finanziario. Le spese che il mio competitor sta facendo in queste ultime settimane sono effettivamente azzardate. Io credo che troverò una situazione, se dovessero pregiarmi del voto,
credo che troverò una situazione ancora più grave di quello che ci sono, risulta dalle carte effettivamente. Certo. Senti, io voglio fare una domanda relativa proprio alla coalizione, al centrodestra. Ha trovato unità sul suo nome, non era facile, non era scontato, perché prima di arrivare a questa soluzione il centrodestra ha ragionato molto al suo interno. Lei a un certo punto mi pare di aver capito, può darsi che sia solamente un'impressione, abbia lanciato un segnale al centro dicendo: io mi candido, se voi ci siete con me va bene, se no voglio dire, farò la mia battaglia. È così o ho capito male? No, è così, effettivamente noi eravamo molto determinati nella mia candidatura, il nostro circolo di Fratelli d'Italia aveva deciso appunto di presentare il mio nome e di perseguire la mia candidatura senza se e senza ma. Effettivamente noi eravamo determinati, ciò nonostante abbiamo avuto sempre un dialogo e un'apertura costante con i nostri alleati e poi effettivamente siamo riusciti a ottenere l'appoggio di tutti senza se e senza ma. Senta, ma lei si è rivolto all'elettorato, quella fetta di elettorato che a Castrovillari la destra mantiene ancora fermo, ancorato, oppure ha parlato ad una platea più ampia, cioè andando oltre lo schieramento, cioè rivolgendosi a quella che si dice con un termine orribile, società civile, che in qualche modo deve pur esprimere un giudizio sui vari progetti politici, insomma. Questo è. E io venendo dalla società civile mi sono interfacciato con tutti. Credo di aver ottenuto il voto per la maggior parte dei giovani, dall'elettorato sotto i 40 anni. Secondo me sono riuscito a intercettare questo di voto, ho intercettato anche diversi dimenticati dall'amministrazione precedente. E poi c'era una voglia matta di destra che evidentemente è mancata per questo video, quindi credo di aver ricompattato i nostalgici. Grazie, grazie Annalita, ci sentiamo più tardi. Direttore, ci sentiamo più tardi. Sì. Filippo, hai sentito il candidato a sindaco del centrodestra? Molto, è già in balla per il ballottaggio, direi. Cioè, non ha neanche finito l'esito del primo turno. Sì, molto, come dire, molto in palla. Certo, Castrovillari è una partita molto importante per il centro-sinistra, perché perdere pure Castrovillari dopo che tu hai perso San Giovanni in Fiore e l'avevi già perso e altri centri importanti significherebbe, Castrovillari è uno dei posti più importanti della Calabria, quindi significherebbe un'altra batosta. Il risultato che ha avuto il candidato del centrodestra è assolutamente significativo, perché è arrivato a spoglia ancora aperto, quasi a vincere al primo turno. Questo va sottolineato. Come va sottolineata anche un'altra vicenda nello scacchiere dei vari posti in cui si è votato, che è questo di Soverato, che è un altro centro importante, in cui ha stravinto il sindaco uscente, a dimostrazione di un radicamento sul territorio. Questo è un sindaco, voglio dire, che viene messo sul centro-sinistra, forse lo è, non lo so, insomma, è uno che non è iscritto a nessun partito, però ha stravinto, nel senso che non c'è stata partita. Rivado al ragionamento che facevo io prima, quando tu hai interrotto poi a Massimo per il collegamento. Ovviamente tu interrompi a tutti quanti, perché la cosa più importante non sono le cose nostre, ma sono i risultati, i dati, le cifre e compagnia cantando. Rivado a quello che dicevo prima: se tu riesci a scegliere dei candidati radicati sul territorio, destra o sinistra, centrodestra, centrosinistra, hanno un risultato. Se invece ricadiamo nelle camarille della vecchia politica, uso un'espressione che parlando con te ha usato Barile, allora tutto si rimette in discussione. Quello è il punto vero, no? Cioè, in cui noi dobbiamo abituarci a confrontarci, a fare analisi
politiche, ma non dopo, cioè dopo il voto, anche prima lo dovremmo fare, e quindi insomma lo dico anche in maniera autocritica, basandoci sulle realtà vere e non sulle chiacchiere che vengono date. Questa è la sostanza che ci consegna ancora una volta questo dato elettorale. Se noi invece continuiamo a ragionare su vecchi criteri, non credo che noi riusciremo a capire bene come va l'Italia e come va soprattutto l'Italia politica e la Calabria politica per quanto ci riguarda. Massimo. Che dire, insomma, mi pare che Filippo abbia ragione. Diciamo che insomma, ci sono però delle difficoltà obiettive, no, a interpretare una realtà così mutevole come quella di oggi. Sicuramente dai dati che vengono fuori dobbiamo dire che il centro-sinistra, che non ha risolto le sue contraddizioni interne, va male, insomma, perché perdere Castrovillari, come sottolineava giustamente Filippo, è un brutto colpo. Quindi bisogna che l'appello di Filippo lo rivolgiamo innanzitutto, diciamo, ai partiti, no? Che trovino una nuova chiave di lettura dei tempi, altrimenti il rischio del distacco con la gente comune, per non usare l'espressione società civile, è sempre più ampio, no? Come poi dimostrano anche i risultati dei referendum. No, mi pare da queste proiezioni, ma ormai penso che il voto... Non ho sentito, scusa Filippo. Stamattina no, dopodiché solo una battuta per dire, riprendendo la conclusione di Massimo, c'è una persona che dovrebbe parlare, non so se l'ha fatto, che è il commissario regionale del Partito Democratico. Ma sta festeggiando la sua elezione nel Consiglio regionale della Campania, quindi è impegnato in questo momento. Ho capito. Da quello che so che è stato eletto in Campania. Mi pare che nel PD non sia cambiato granché nella nuova stagione. Siamo sempre a questi commissari che arrivano, dettano le linee guida, poi scompaiono, poi ricompaiono. Cioè, quando un partito non ha un organismo radicato all'interno del territorio dove opera, dove lavora, dove si mostra, dove agisce, dove si batte per mettere in campo le sue politiche, i risultati poi alla fine sono questi. Comunque il dato che emerge è chiaro, secondo me, comincia a delinearsi ben chiaramente. Dove tiene la sinistra, dove ha un candidato che ha una forte personalità, è visibile ed è in qualche modo riconosciuto dai cittadini. Mi pare che Reggio sia questo, cioè Falcomatà ha tenuto perché nonostante le tante difficoltà, il popolo della sinistra a Reggio Calabria si è aggrappato a lui per rimanere ancorata a questo progetto politico. A Crotone scompare perché in campo ci sono più idee e c'è la frammentazione del partito. A Cetraro c'è stata questa guerra fratricida, però alla fine è sempre un pezzo di sinistra che va a governare. A San Giovanni in Fiore è una storia tutta particolare, tutta a parte, insomma, che merita di essere analizzata con cura, mente fredda. Enzo Romeo da Reggio Calabria. Direttore, ben trovati ancora. Io sono davanti alla sede di Angela Marcianò, proprio in pieno centro storico, come del resto è la sede di Falcomatà. In questo momento è chiusa, ma non si pensi ad un senso di smobilitazione, assolutamente no. Praticamente si erano creati troppi assembramenti, essendo una sede più piccola si è preferito seguire i dati in un'altra sede, diciamo, riservata, proprio per rispetto anche alle situazioni di sicurezza. Nel gruppo di Marcianò sostanzialmente si può dire che ci sia comunque soddisfazione perché viene confermato il 13% e quindi in chiave di ballottaggio, in prospettiva di ballottaggio, si potrà insomma recitare un ruolo. Chiaramente questa è un'idea che stiamo dando in via del tutto estemporanea.
manifestando in via del tutto estemporanea. Per quanto riguarda i dati, in questo momento siamo al 37,8% Falcomatà, 33 qualcosa, Minicuci, sempre 13%, poco più, Marcianò. Quindi questa è la griglia che si definisce e si delinea in questo momento, e secondo anche le previsioni di alcuni osservatori questo dovrebbe essere, insomma, il dato confermato anche nelle prossime ore. Grazie ad Enzo. Massimo. Niente, vabbè, i dati confermano più o meno, no? Soprattutto sul Reggio, gli exit poll di ieri sera, insomma ci sarà questo ballottaggio fra Falcomatà e Minicuci, insomma, che sarà interessante da seguire, perché come dicevo in apertura di trasmissione, insomma, il PD, cioè la battaglia di Reggio diventa una battaglia, come dire, interessante anche da un punto di vista nazionale, no? Perché c'è Salvini che ha questa voglia, diciamo, di piantare la sua bandierina nella città più a sud del continente, diciamo, che è Reggio. Il PD vuole mantenere questa roccaforte della città metropolitana. Abbiamo visto una sfilata di big a sostegno di Falcomatà che gli hanno fatto forse recuperare qualche gap legato, diciamo, alle problematiche che diceva prima Filippo, come per esempio la raccolta rifiuti e altre questioni. È stata una campagna elettorale molto tesa lì a Reggio, non sono mancate anche, diciamo, qualche colpo basso, soprattutto alla Marcianò. Vediamo adesso cosa succederà nel ballottaggio, che sarà una partita a parte, insomma, vediamo come si sposteranno gli equilibri, ma soprattutto aspettiamo di vedere a bocce ferme quale sarà il margine di vantaggio di Falcomatà fra Falcomatà e Minicuci, insomma. Però non dobbiamo tener conto di una cosa nelle analisi, Filippo, e cioè che queste sono elezioni amministrative, quindi sono figlie del contatto diretto, della conoscenza dei problemi, del fatto che il cittadino segue, vede, conosce il candidato, allora o lo stima e ha fiducia in lui e lo vota, o non ha fiducia in lui, non lo stima e non lo vota. Cioè metterci dentro ancora pezzi di vecchi ragionamenti ancorati alle ideologie, mi pare che forse questo ci potrebbe portare fuori pista. Filippo, tu che dici? Sì, è vero, anche se proprio la vicenda che noi, secondo me, riserva più riverberi nazionali è quella di Reggio Calabria. Perché è quella di Reggio Calabria? Perché il dato nazionale del voto amministrativo, come dicevi tu, ma pur di rilievo, perché si votava in molte regioni e in molti comuni, ci consegna una difficoltà vera della Lega di Salvini a sfondare oltre i propri confini del nord. Questo ci ha consegnato, questa è l'analisi ridotta in soldoni del voto nazionale, che già si era palesata nel voto in Emilia-Romagna di gennaio, poi è andata avanti nel voto di ieri. È di tutta evidenza che, come diceva Massimo poco fa, il voto di Reggio Calabria consegna a Salvini l'ultima chance, diciamo così, per poter dire: guardate che ci sono anche io nel sud, perché altrimenti ritorna la vecchia Lega ristretta nei confini, diciamo, tradizionali, forti ma ristretta nei confini tradizionali. Dall'altro versante, quindi qua si profila una bella battaglia politica, c'è il PD di Zingaretti, quindi Zingaretti, Salvini, che su Reggio Calabria si gioca, come dire, gran parte della sua credibilità, dopo averne perso tanta sia a Crotone che a San Giovanni in Fiore, e non mi ripeto perché ne abbiamo già parlato a sufficienza. Su Reggio Calabria il braccio di ferro fra i due leader, Zingaretti e Salvini, io credo che vada ben oltre i confini, pur essi importanti, della città metropolitana e di Reggio, perché ci darà il polso, da un lato, se Salvini riesce a conquistare una postazione importante, importantissima al di là dei propri confini,
e dall'altra se Zingaretti può mantenere in una Calabria che è stata, per i dati che conosciamo e che non ripeto, assolutamente desertificata, può mantenere una sua postazione. Questo all'interno del meccanismo amministrativo al quale tu facevi cenno, che è di tutta evidenza che il voto amministrativo non è quello politico, sarà tutt'altra cosa, ma i segnali ci vengono dati, i segnali che vengono dati anche dal voto amministrativo calabrese dipendono dal grado di credibilità, lo ripeto fino alla noia, dei candidati, se siano o no collegati al territorio, e soprattutto la gestione di questa fase successiva, non è affatto successiva, di questa fase dentro il Covid, con tutto quello che ci riserverà sia in termini di politiche sanitarie e di politiche mediche e sia in termini di politiche legate al mondo del lavoro. Questa è la partita vera che noi giocheremo. Allora, facciamo così, Filippo, a Reggio Calabria si gioca una partita che ha risvolti nazionali, a San Giovanni Fiore e Crotone si gioca una partita che guarda alla politica calabrese, alla politica regionale, perché le forze in campo sono, come dire, collegate strettamente con il progetto politico-amministrativo della regione per quanto riguarda Succurro e Castrovillari. A Crotone invece è una realtà da tempo in mano al centrosinistra, al vecchio PD, come si è detto in questi giorni, e che però voleva giocarsi la sconfitta, voleva giocarsi la partita col nuovo corso, e mi pare non sia andato proprio benissimo. Castrovillari, subito a Castrovillari, Anarita. Sì, direttore, siamo per il candidato a sindaco, l'uscente Mimmo Lopolito, siamo davanti al suo quartiere generale. Vuole fare una domanda, lui si attesta in questo momento sul 37? Sì, 37%, una differenza del 5-6%, ci sta se consideriamo che hanno messo in campo molti più candidati, loro avevano due liste in più ha prodotto un risultato non eccessivo, ecco, a loro vantaggio. La questione è tutta, la partita è ancora tutta persa perché ci sono ben oltre 2000 voti degli altri candidati, delle liste civiche, dei 5 Stelle, e noi dovremo consolidare il nostro e saper guardare e parlare appunto a queste altre compagini, fermo rimanendo che è un dato statistico che al secondo turno c'è un numero ridotto di votanti e quindi anche da questo punto di vista la nostra capacità nel motivare i nostri nell'andare al votare. Si aspettava qualcosa in più in questo primo turno? Ma onestamente io vorrei vedere il dato assoluto delle liste del candidato a sindaco, ecco, per capire un attimino le dinamiche del voto, quindi mi riservo magari di intervenire più tardi se mi date la possibilità con un'analisi più completa e corretta. Subito dopo le 15, grazie. Ho visto Isabella che è a San Lucido. Isabella, sei arrivata a San Lucido, qui si respira l'aria naturalmente della competizione elettorale. Hai novità? Sì, un testa a testa. Allora, direttore, vedi un po', non so se Francesco riesce a far vedere un po' la gente in attesa, perché mancano ancora circa 400 schede da scrutinare, quindi dicevamo un testa a testa tra i due candidati a sindaco, Cosimo De Tommaso e Luigi Novello. Secondo quanto siamo riusciti ad apprendere ci sarebbero circa 100 voti di scarto tra i due. In questo momento in vantaggio dovrebbe essere Cosimo De Tommaso. Però per scaramanzia, direttore, ancora nessuno vuole rilasciare ovviamente delle dichiarazioni e si aspetta il risultato definitivo, dunque il risultato ufficiale, quindi ci vorrà ancora un po', però vedi la partecipazione, no, che c'è in questo centro del Tirreno Cosentino, tante persone in attesa di conoscere il risultato finale, quindi in attesa di conoscere il nome
del nuovo Isabella, sindaco. Quindi se sei d'accordo io ti restituisco la linea, entreremo insomma anche noi all'interno delle segreterie per vedere come stanno andando queste operazioni di raccolta del dato elettorale. Quindi abbiamo novità? Ci sono novità, lo sappiamo in diretta. Abbiamo delle novità? Ci sono novità? Ci sono delle novità? No, si sale ma di poco. Sì, ancora c'è un test Ma a la te. vittoria è sicura. Quindi la vittoria è però per scaramanzia so che il De Tommaso non vuole parlare. Non vuole parlare, è così. Per il Isabella, momento. è una Quindi, persona corretta anche fino all'ultimo. quindi in questo momento c'è la raccolta del dato elettorale, quindi ti richiederò la linea appena ci saranno. Isabella, ci sentiamo subito dopo l'edizione del telegiornale alle 15. Va bene? Avrai il dato più bella questa cosa, Massimo, eh? Volevo dire che rispettiamo la scaramanzia, che voglio dire è una componente della politica che ci sta, però è molto bello vedere le strade di San Lucido piene di gente, si vede che c'è questa voglia di ritorno alla normalità dopo i mesi difficili che hanno appena trascorso, e fa piacere vedere la cittadinanza che partecipa, diciamo, alla cosa pubblica. Per la verità, diciamo, quando si tratta di amministrative c'è sempre stata Bello, una bello. Siamo prima in chiusura. Rosalba, hai 2 minuti perché poi c'è il telegiornale, casomai ci sentiamo dopo. Va bene, solo per dirti che noi siamo con Pietro Silletta, che la sua è una posizione molto particolare. Lui è candidato a sindaco di San Giovanni in Fiore, sostenuto da 2 liste civiche, e in questo momento è, secondo i dati, a soli 100 voti di svantaggio da Antonio Barile. Tu pensa che siamo quasi a metà dello scrutinio, quindi mancano ancora più o meno 5.000 schede. Quindi capisci che insomma la partita è aperta. Cominciamo da qui. Buongiorno, sì, la partita sicuramente è ancora aperta. Abbiamo visto che il voto va avanti con lo scrutinio abbastanza lento, perché insomma su ogni scheda è una battaglia. Però noi siamo ancora fiduciosi, lo scarto è davvero poco. Sicuramente non abbiamo visto una grande forza da parte della candidata, che in questo momento aveva 5 liste, quindi la candidata Rosaria, quindi c'è una certa parità. Ritengo che ancora ci sia molto da dire, nel pomeriggio avremo modo di aggiornarci, però per il momento l'elettorato ha capito il nostro messaggio, abbiamo portato avanti una campagna pulita, di trasparenza, di legalità, e ci riteniamo al momento fortemente soddisfatti. Rosalba? Sicuramente San Giovanni in Fiore è un comune. Sì, direttore. Rosalba, ci dobbiamo sentire subito dopo il telegiornale. E tieni con te il candidato al sindaco. Va bene. Grazie. Filippo, noi ci sentiamo, ci vediamo pranzo, direttore. Posso andare a pranzo? No, subito dopo l'edizione del telegiornale, quindi abbiamo 20 minuti di edizione del giornale, ci sentiamo più tardi. Grazie. Grazie anche a te, Massimo, rimani con me. Allora adesso linea alla regia, c'è la pubblicità, poi l'edizione del giornale. A più tardi.